Eccoci e bentornati sul mio canale, nuovo video in live sulla beta di Call of Duty Infinite Warfare Allora ragazzi, oggi siamo nuovamente su questa bella mappetta piccola Che a me piace tanto, mannaggia, a me non sono riuscito a piccarmela dentro Sapevi che c'è qualcuno che sa faccia ma tanto mi vendicherò, mi vendicherò presto Mori, mi vendicherò presto miei cari ragazzi Mori, ok, perfetto Allora ho messo la nuova versione che ho sbloccato nei lanci di rifornimenti Mori Ho sbloccato questo nuovo river che prende e dovrebbe ricaricare molto più rapidamente rispetto a prima Questo non si è accorto di me, come è che è impossibile Va, vabbè, meglio per noi Facciamo una bella kill come se piovesse Oh, è mori Missione completata Ok E va, vieni qualcuno Gacchio Uno per le scale Aspetta C'ho paura di Buono Con altri Che cacchio, quanti cavolo dei colpi Tenuta Warden E lanciamo anche L'attacco Bello Stiamo a far devasto, regà Bello De casa Dai Ma questo lagga C'è la miseria Cacchio dei laggi Mamma mia C'è devasto sta mappa Grazie mi ha salvato la vita Sta mappa Undici uno Buono Chi è che sta a sparare al mio elicottero Aspetta che Oh no Che miseria Ah già stavo in bella serie Cacchio, cacchio Via Uno qua, uno qua Sono si accorto di mio Pensate Aspetta che Senti un tipo delle voci Che sennò poi Non riesco a giocare bene Ok Andiamo va Atento Oh no Non me la meva Come fa a prendere i corpi 44-17 ragazzi Sta mannata Non viene di più Qua sotto Come fa a prendere i corpi No Mannaggia la miseria Quando scivolano E perdi l'aggancio 15-3 15-3 E' veramente buono Cavolo No No Dove stava Come cacchio ha fatto a piame quello Aspetti Aspetti Ok Aspetti Stanno l'altri Oh no Ma guardate la miseria Dess'e granate Oh Maledette granate incendiarie Oh Vabbè Vabbè Ok Ok l'equalizer Sì Giusto con l'equalizer Siamo 2-4-6 Contro 4 10-19 10-19 Buono Cioè mi è capitato pure una bella squadra Nooo Troppo distante Devo vedere se ho la possibilità di mettere qualche altro accessorio Perché Secondo me è carente di qualcosa Quest'arma Nooo Mannaggia Mannaggia Questo è il classico comunque COD Che quando cominci a A piena uccisione Cioè cominci a morire Poi cominci a morire sempre Cacchio Aspetta è più alle piastre Eeeh Doppio Tutti Tutti chiusi dentro al Proprio punto di De rinascita E basta Camper a fondo mappa Santo il cielo Tutti in fondo mappa Aspetti Cacchio Stanno Fiamoli al giro Fiamoli Un bambola E dai eh Che cavolo Cavaglia al giro da dietro perché Sanno proprio fermi Via Via Oh Vedi com'è Come muori Mamma mia Come l'avemo Viato Come l'avemo Viato Stanno qua Stanno qua Corri amante Vado Cacchio stanno Visto entra qua Via Presi altri Warden Due e tre Perfetto Andiamo Che cacchio Stanno A combina Ragazzi Cocane Il delirio Il delirio Il delirio Il delirio L'avemo proprio croccati De brutto Peccato che stavano Con Una volta uno De meno Una volta due De meno Perché Sennò saremmo divertiti Molto Molto Di più Ricarica Sta versione Mi piace molto Di più Sarebbe Da trovare Una che C'ha tipo Il danno Aumentato Infatti Questa Mi Potete Dammi La Mamma mia C'è Ma che cacchio Stanno a fa C'è Numeri Veri Numeri Veri Mamma mia 154 31 11 Con un finale Incredibile Della bande Nazionale Ragazzi Spero che il video Sassi vostro Gradimento E noi ci vediamo Con tanti Nuovi Video Se il video vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel mi piace Sul mio video E ci vediamo Ovviamente Con tanti Nuovi video Sempre qui Sempre Sul mio Canale